ma no guarda nina vedi nina guarda ma no passa davanti ai cani che fa volare la guaglia accarezza prima Eva accarezza che ti è brava vedi nina come si avvicina aspetta cari Pio fermi avvicinati brava ora ce l'ho tutte e tre ora ce l'ho tutte e tre vai vai ritorna verso i cani ritorna verso i cani queste ce l'hanno più vicina una coppia una coppia bravissime una coppia che che che